mi lasci dire, Presidente, che per me e per tutti noi giornalisti cooperativi è un grande onore poter fare questa intervista. Questa sera ovviamente si parlerà di etica e di politica, c'è grande attesa per il suo intervento al Festival dell'Unità, però oggi vorremmo concentrarci sulla cooperazione e sul valore sociale della cooperazione. Le chiederei di mettersi nei panni di un giovane che entra come socio in una cooperativa, che è un tipo di impresa particolare che sappiamo che lei conosce, e dargli dei consigli. Caro socio, come fare per lavorare in cooperativa e non farti rubare la vita, per usare una frase che lei fa celebre sua. Amigos, la vida humana, la especie, que hace miles de años arrancó de África y fue cubriendo lentamente toda la tierra. Los que lucharon con el Neandertal, mucho más fuerte que el Sapiens. Los que llevaron la vida humana a la Polinesia, no sabemos cómo. Hay hondos misterios. Tenían una única arma superior: la cooperación. No es un felino que vive solo. Es un mono raro que actúa en familia, en equipo. Y este hecho singular, ser gregario, le permitió llegar a lo que ha sido el máximo depredador y conquistador que hay arriba de la tierra. Dice il Presidente, cari amici, la vita umana che milioni di anni fa avanzò dall'Africa e arrivò in tutta la terra, attraversò la lotta tra il Neanderthal, che era più forte del Sapiens, e portò la vita addirittura in Polinesia. Non sappiamo come. Questa vita è un mistero profondo. Ma c'è un'arma suprema che ha permesso tutto questo ed è la cooperazione. L'uomo non è come un felino che vive da solo, è una strana scimmia che si riunisce in famiglie, in gruppi. L'uomo è un animale gregario e il suo essere gregario gli ha permesso tutto questo, d'arrivare a essere il più forte predatore e conquistatore che c'è sulla terra. Pero en nuestra época, en nuestro tiempo, las fuerzas de la economía han comprendido que se puede utilizar el sentido de asociación en las grandes corporaciones para que se multiplique el poder económico de poca gente muy poderosa. Asistimos hoy a un proceso brutal de concentración de la riqueza y de congelación en gran medida del patrimonio de las clases medias por todas partes. Hay una enorme diferencia
entre la acumulación de las grandes corporaciones y el mundo corriente del trabajo. Por eso, la defensa de ese mundo del trabajo requiere herramientas de asociación para poder defenderse. De lo contrario, la concentración seguirá avanzando en desmedro del equilibrio de la sociedad. Es muy inteligente que los débiles aprendan a juntarse para multiplicar colectivamente su fuerza. Y sé que esto tiene muchos problemas, pero es la única opción de vida hacia el futuro. Nella nostra epoca la forza economica ha imparato ad utilizzare questo nostro essere gregari, questo senso di associazione che è insito nell'uomo. E sono purtroppo le grandi compagnie che lo stanno facendo. Assistiamo oggi a un potere economico sempre più concentrato nelle mani di poca gente. Vi è un processo brutale di concentrazione della ricchezza in mano a pochi, mentre d'altro canto il patrimonio della classe media è congelato dappertutto. Ci sono quindi questi due volti, quello delle grandi compagnie e quello del mondo dei lavoratori. Dobbiamo difendere questo mondo dei lavoratori, ma abbiamo bisogno di strumenti. E uno strumento è proprio quello delle associazioni dei lavoratori per difendersi da tutto questo. È molto intelligente e necessario che i deboli imparino a riunirsi per contrastare questa grande forza. È ovvio che questo comporta molti problemi, ma è necessario farlo urgentemente. Por ejemplo, pertenezco a un pequeño país. La empresa privada más grande de mi país es una cooperativa de productores de leche que tiene más de 70 años y que es propiedad de cerca de 2.500, 3.000 productores tamberos. Si esa empresa que la han querido comprar cae en manos de Nestlé o de cualquier otra empresa transnacional, nuestra lechería familiar empezará a dejar rentabilidad que se va del país. Porque las multinacionales pueden ser muy eficientes, pero la ganancia se va para otro lado. Esa eficiencia no conviene. Per esempio, il nostro paese, il paese a cui appartengo, l'Uruguay, è un piccolo paese. Ebbene, la sua impresa privata più grande è una cooperativa di produttori di latte, attiva da oltre 70 anni, che riunisce produttori nell'ordine dei 2.500, quasi 3.000. Però se questa impresa cadesse in mano della Nestlé o di qualsiasi grande compagnia internazionale, inevitabilmente nel giro di poco tempo finirebbe fuori dal paese, perché le multinazionali sono sì molto efficienti, ma la maggior parte dei loro guadagni spesso se ne va dal paese d'origine. Y así yo podría poner muchos ejemplos. Ustedes tienen una historia.
una experiencia. Hay algunas cooperativas italianas y algunas cooperativas españolas que resistieron más que la Unión Soviética. Son anteriores, soportaron todo, pasaron por todo y están allí. Por eso es una especie de medio camino entre la economía social, el valor del individuo y la defensa solidaria. Es tal vez la forma de organización humana que por el momento nos puede ayudar más a sociedades más justas, más equilibradas. No que todos sean idénticos como los ladrillos, porque hay que respetar el valor individual, pero hay que moderar el abuso, el disparate y la concentración inusitada de la riqueza, porque en la naturaleza todo tiene límite. Dicen que el árbol más alto del mundo mide 115 metros. Y dicen que el árbol más viejo anda por 4.800 años. Pero todo tiene límite. La acumulación de la riqueza humana debe de tener un límite. Porque venimos desnudos y nos vamos desnudos. Creo que con todos sus matices la economía cooperativa nos acerca a que por un lado exista mejor distribución, se mantenga el premio al esfuerzo individual, que es un gran motor, que hay que respetarlo, porque si eliminamos ese esfuerzo, perdemos el motor de la sociedad. Pero a su vez, mitigar la tendencia al abuso concentrado, porque la concentración excesiva de riqueza no solo es de riqueza, termina siendo concentración de poder político indirectamente. Es un veneno para la propia democracia. Una igualdad moderada es imprescindible para una sociedad tolerante. Por eso los tengo que felicitar y sobre todo tenemos que aprender. Mi abuelo era hijo de inmigrante. Había ido 3 años a la escuela de noche. Fundó 7 cooperativas en Colonia, en Uruguay. Y una sociedad que se llamaba la Progeni, festejaban el Día de la Unidad Italiana. Entre las cooperativas que fundó con otros colonos, estuvo la bodega de vino que llegó a ser la más grande de mi país. Pero los descendientes eran tantos que se peleaban, discutían.
y terminaron vendiéndola y la compró una gran empresa. Esta es la historia de las empresas familiares. Creo que el cooperativismo tiene que evolucionar para saberse defender de los problemas que trae las leyes de la herencia y poder mantenerse en el tiempo. Porque de lo contrario, la empresa familiar tiende a sucumbir cuando se va una generación por los cambios culturales. Il Presidente dice: voi avete una storia di cooperazione. Ci sono alcune cooperative italiane e spagnole che hanno resistito più a lungo dell'Unione Sovietica. Hanno sopportato di tutto, sono passate attraverso tutto. Quello che dovremmo trovare è una sorta di mezza via tra un'economia di società che valorizzi l'individuo e la difesa solidale. La cooperazione è forse l'unica forma di organizzazione umana che ci aiuta a costruire una società più giusta e più equa. Non tutti devono essere uguali come mattoni, bisogna rispettare le differenze, ma sì bisogna moderare l'abuso, contrastare la concentrazione eccessiva della ricchezza, anche perché questa concentrazione della ricchezza spesso coincide a una concentrazione del potere politico. In natura tutto ha un limite. L'albero più alto è alto 115 metri, quello più vecchio ha 4.800 anni, ma tutto ha un limite. Così anche l'accumulazione della ricchezza deve avere un limite, anche perché veniamo dal fango e termineremo con l'essere fango. L'economia cooperativa ci avvicina tra di noi, migliora la distribuzione, premia lo sforzo individuale, tende a mitigare l'abuso. Questo è fondamentale. L'uguaglianza è imprescindibile, un'uguaglianza moderata è imprescindibile per costruire una società tollerante. Per questo bisogna congratularsi con voi e imparare da voi. Racconta del nonno, che era discendente di immigranti, e andò per 3 anni alla scuola notturna. Fondò 7 cooperative in Uruguay, a Colonia. Una festeggiava perfino nel giorno della festa l'unità d'Italia. E tra queste c'era anche la cantina più grande del paese. Ma i discendenti erano molti e litigavano tra di loro e alla fine vendettero a una grande compagnia straniera. Questo è il rischio che spesso si corre nella storia familiare delle cooperative. E per questo le cooperative devono evolversi, per sapersi difendere e mantenere nel tempo e per superare anche questi pericoli. En mi país y también en la República Argentina, la actividad agropecuaria de países exportadores de alimentos es fundamental. Pero no queremos ser subordinados de Cargill o de Bayer o de Monsanto o de DuPont o de otras firmas que están en toda la intermediación del comercio de la región. No hay otro camino que tratar de juntarnos para defender el mejor precio, el mejor mercado, las mejores condiciones y distribuir con nuestra gente. En esto nos va la identidad y la formación.
la subordinación al mundo transnacional contemporáneo tiene todas las formas de una refinada esclavitud de acuerdo a nuestros propios tiempos. Hay derecho a pensar en la independencia, y la independencia de los más débiles hay que defenderla juntando los más débiles para que sean fuertes. Esto significa vencer la cultura egoísta de pensar solo por lo nuestro y darnos cuenta que el valor del conjunto es lo único que nos puede amparar. Hay una idea política en esto, política no partidaria, sino de visión política social, que no pertenece a ningún partido, que hay que defenderla. Siéntanse orgullosos de ser cooperativistas. No es una empresa cualquiera, es una autodefensa de las raíces de la nación a la que pertenece. Gracias por el ejemplo que nos dan. No podemos ir a buscar muy lejos estos ejemplos. Il mio paese, l'Uruguay, ma anche l'Argentina, si fondano sull'attività dell'agricoltura e sull'allevamento, che sono molto importanti per l'esportazione degli alimenti. Ma non per questo dobbiamo essere subordinati alla Bayer, alla Monsanto, alla DuPont e anche tanti altri intermediari del commercio della regione. Non c'è altra via che metterci insieme, che unire le forze. Questa è quella che deve essere la nostra identità, la nostra formazione. Ai nostri tempi la subordinazione al mondo e al mercato internazionale è come una schiavitù contemporanea. Invece deve esserci il diritto all'indipendenza per i più deboli e questa indipendenza si deve raggiungere riunendoli. Bisogna vincere la cultura dell'egoismo, imparare il valore del collettivo e della collettività che può essere l'unico riparo. E questo deve avvenire anche attraverso una politica che non è una politica parziale, ma deve essere una politica del bene comune. Siate orgogliosi di essere cooperativisti. Questa non è un'impresa qualunque. E grazie dell'esempio che ci date e ci offrite da tanto tempo. Presidente, lei è amatissimo dai giovani. C'è però nella nostra società, in Italia, ma anche altrove, la necessità di coinvolgerli di più, nella politica ma anche nelle cooperative. Qual è la chiave, l'emozione, la passione? ¿Qué consiglio può dare? Los jóvenes en general la quieren muchísimo, presidente. Los jóvenes la quieren, pero es necesario, tanto en Italia como en el resto del mundo, que los jóvenes estén más involucrados en el mundo de la política, en el mundo de la cooperación. ¿Qué se podría hacer? ¿Qué consejos podría dar usted? No es culpa de los jóvenes. Los jóvenes se siguen enamorando. Es culpa del tiempo, de la época que les toca vivir, donde no hay nada que enamore. La colpa non è dei giovani. I giovani continuano a innamorarsi. La colpa è dell'epoca, del tempo in cui ci tocca vivere, in cui non c'è niente che ci faccia innamorare. Además, somos ciudadanos del mundo. Estamos dando vuelta en un barquito por el universo.
y el barquito está siendo escorado. El barquito en el que damos vuelta entró en una era peligrosa. El movimiento cooperativista y los jóvenes no pueden dejar de lado este problema. Inoltre, noi tutti siamo cittadini nel mondo e in questo momento stiamo girando in barca per l'universo e questa barca sta avendo dei problemi, sta entrando in un'epoca pericolosa. Il movimento cooperativista e i giovani non devono trascurare questi problemi. Hace 30 años, los hombres de ciencia nos dijeron en Kioto que los fenómenos naturales adversos cada vez iban a ser más intensos y más frecuentes. Y nos dijeron la causa, el calentamiento global por la civilización industrial. Y nos dijeron lo que había que hacer. Y el mundo no lo hizo. No hay crisis ecológica, hay crisis política. No se han podido tomar las medidas que hay que tomar para toda la tierra por el conjunto de intereses. Entonces, los jóvenes, cuando tengan nuestra edad, estarán frente al peligro de un holocausto ecológico, porque estamos lentamente organizando un gigantesco sartén arriba de la tierra para freír la vida. Somos 7.500 millones. En los últimos 50 años la economía creció 50 veces. En los próximos 50, 60 años tendrá que crecer 200 veces, porque habrá 9.000 millones. Y es tonto, estúpido y mentiroso creer que 9.000 millones podrán vivir como viven los americanos o los alemanes, con 3 autos por familia y cuestiones por el estilo. El planeta no soporta, porque el planeta tiene límites. Hay que empezar por entender que todo tiene límite y que hay recursos para todo. Pero si no somos soberbios, si no despilfarramos, si cuidamos, si cambiamos los parámetros industriales, si todo lo pensamos para reciclar, si no hacemos basura inútil, necesitamos una revolución cultural que defienda la vida y frenar los intereses. ¿Se podrá? No sé. No sé. El mar crecerá, desaparecerá gran parte de Bangladesh, muchísimas islas y buena parte de las ciudades costeras. Jóvenes, mi generación tuvo la utopía de luchar por un mundo mejor. La de ustedes tiene que luchar por salvar este mundo, que no será mejor ni peor, es el que tenemos. Esa es una causa, no lo olviden.
30 anni fa gli scienziati ci dissero a Kyoto che i fenomeni naturali avversi sarebbero stati sempre più intensi e frequenti a causa del riscaldamento globale provocato dalla civiltà industriale. Tuttavia il mondo non ha fatto quello che ci hanno detto e questo non ha portato a una crisi economica, ma a una crisi politica, perché la politica non ha voluto prendere le misure necessarie a risanare il mondo per colpa di un insieme di interessi. Quando i giovani avranno la mia età dovranno fronteggiare una sorta di olocausto ecologico, perché quello che stiamo preparando loro è una gigantesca padella per friggere la vita. Negli ultimi 50 anni l'economia è cresciuta di 50 volte e adesso siamo 7 miliardi e mezzo sulla Terra. Ma se saremo 9 milioni tra 50 anni, l'economia dovrà crescere di 200 volte per sostentarci tutti. È stupido e bugiardo credere che tutto il mondo possa vivere come la Germania o come gli Stati Uniti, con una serie di auto per ciascuno. Il pianeta ha un limite, tutto ha un limite. Dobbiamo metterci in testa che ci sono risorse per tutti, ma dobbiamo cambiare mentalità. Dobbiamo operare una rivoluzione culturale, riciclare, eliminare gli sprechi. Questo è necessario per difendere la vita. Sarà possibile farlo? Non lo so. Ciò che so è che se continuiamo così sparirà l'intero Bangladesh, spariranno isole, città costiere. La mia generazione ha lottato per l'utopia di un mondo migliore. La generazione dei giovani di adesso dovrà lottare per difendere questo mondo che non è né migliore né peggiore, è semplicemente questo. Per questo dobbiamo lottare noi giovani. È una causa importante, non dimentichiamolo. Presidente, la cooperazione vive di lavoro, però adesso c'è chi teorizza la fine del lavoro, i robot, le auto senza pilota, Google, Facebook. Ci deve far paura tutto questo. La cooperación vive del trabajo, pero hay quien teoriza que el trabajo se acabe, como los robots, etc. ¿Qué podemos decir a todo esto? Se acabará el trabajo. Pero los robots no van al supermercado a comprar. Si se acaba el trabajo, se acaba la distribución y sobreviene la peor crisis que puede haber, porque la gente sin salario no gasta, y si la gente no gasta, adiós todo. Lo que quiere decir que va a haber luchas muy fuertes. Los dueños de los robots tendrán que pagar impuestos a la corta o a la larga. Y nos guste o no nos guste, tendrá que incrementarse el costo social. ¿Por qué? Porque lo va a determinar la propia economía, que necesita consumidores. La vieja contradicción sigue en pie. Por lo tanto, aparecerán luchas por el horario de trabajo, mil formas. Pero la lucha será siempre por la acumulación y por la distribución. Yo tengo 83 años, me voy a ir pronto de este mundo, pero los más jóvenes van a tener muchas luchas sociales para entretenerse. Sí, yo vi cosas increíbles. Conocí a la chica Toshiba en Japón, con unas pestañas grandes, muy bonita,
era un humanoide que lo estaban preparando para pasar los informativos de televisión. Forse il lavoro finirà, ma i robot non compreranno mai al supermercato. E se finisce il lavoro, finisce anche la distribuzione. E questa sarebbe la peggiore crisi che può esserci. Ovviamente la gente senza salario non può spendere, non può comprare, e questo sarebbe la fine di tutto. Ci sarà una grande lotta e comunque i padroni dei robot dovranno pur sempre pagare le tasse, ma che ci piaccia o no, l'economia ha bisogno di consumatori. Ci sarà una grande lotta per l'orario di lavoro, per l'accumulo e la distribuzione. Io ho 83 anni, me ne andrò presto da questo mondo, ma ci saranno grandi lotte sociali per intrattenere i giovani. Io ne ho viste di cotte e di crude. In Giappone ho conosciuto Toshiba, una ragazza umanoide dalle bellissime ciglia che stavano preparando per fare gli annunci in televisione. Conocí una empresa que produce 20.000 lechugas diarias. 95% del trabajo es trabajo de robot en Japón. Pero sería maravilloso que las máquinas sustituyan el trabajo humano. Y sería maravilloso de que el hombre tuviera más oportunidades sociales para vivir, etc. Pero ese mundo ideal no va a existir. Los robots son caros, son inversiones y va a producir conflictos. En algunos aspectos va a mejorar notablemente. Ya hay robots para determinado tipo de operaciones de precisión. Creo que todo ese va a seguir progresando fantásticamente. Pero el gran desafío, donde queda la libertad humana, y que es del tiempo humano. Porque el problema no es solo desarrollo económico. El problema es que tenemos una única vida y se nos va. Y que hay derecho a tratar de que sea lo más feliz posible. Ya no alcanza con el desarrollo económico en el siglo donde las enfermedades son de la cabeza. Entonces, este es otro objetivo que tendrán por delante las nuevas generaciones. ¿Somos más ricos? ¿Seremos más felices? Vaya pregunta que hay que empezar a hacerse. Sempre in Giappone ho visto un'impresa dove si producevano 20.000 insalate al giorno e il 95% di queste era prodotto da robot. Ma sarebbe meraviglioso se le macchine potessero sostituire integralmente il lavoro umano e gli uomini si dedicassero ad altro. Ma questo mondo ideale non esisterà mai, perché i robot sono cari, necessitano di investimenti e comunque produrranno conflitti. Ci sono già dei robot per lavori di precisione e credo che questo settore continuerà a progredire splendidamente. Ma questa non è la vera grande sfida. La vera grande sfida è quella del tempo dell'uomo. Non si vive solo per lo sviluppo economico. Abbiamo una sola vita e questa nostra vita se ne va.
e abbiamo il diritto a tentare di renderla la migliore vita possibile. Viviamo nel secolo delle malattie mentali. Ebbene, questo deve essere il grande obiettivo delle nuove generazioni. Siamo arrivati a essere più ricchi, ma saremo anche più felici? Finalmente, mi querido amigo, acá hay mucho mundo cristiano. Recuerden que la Biblia dice por ahí que el hombre feliz no tenía camisa. No creo que lo dijera por el clima tropical. Creo que quiso transmitir una imagen. La felicidad no necesariamente es equivalente a riqueza. La felicidad la tienes aquí y en el... La felicidad está al lado de los afectos. La felicidad está si tienes tiempo para cultivar relación con los hijos, con la mujer o con el hombre que quieres, con los amigos. La felicidad no es inerte, es una propiedad de las cosas vivas y lleva tiempo, tiempo humano. La felicidad no es una mercadería, no se compra, no se vende, se cultiva o se tiene. No caigas nunca en el disparate del que dice, yo no quiero que a mi hijo le falte nada, pero le faltas tú, porque te vas de mañana y vienes de noche y nunca tienes tiempo para tu hijo. Y los seres humanos somos una bolsa de agua con afecto. Precisamos afecto. Por eso, esto es parte de la cultura. La defensa de la agricultura familiar, de la empresa familiar, de la distribución del ingreso, del ser solidario, de respetar al individuo, de la tolerancia, es la lucha. Es la lucha por seres humanos que el único milagro que tienen es haber nacido, estar vivo, pero la vida se nos va. Y hay derecho a pensar que en esta vida hay que tener una cuota de felicidad que nadie la va a regalar, pero que está al alcance de cualquiera. El mundo será como será, pero hay una felicidad que está acá. Si aprendes a no odiar, si aprendes a no vengarte, si aprendes a mirar hacia adelante y si entiendes que el triunfo en la vida es levantarse y volver a empezar cada vez que uno cae. El triunfo en la vida es el camino mismo. Estoy como el viejo Vizcacha. ¿Saben quién era el viejo Vizcacha? Un viejo gaucho de novelas del Río de la Plata que daba consejo. Y los consejos no enseñan, enseñan lo que vive. Pero cuando la vida te golpee, acuérdate de lo que te dijo este viejo. Cari amici, qui c'è grande tradizione cristiana. Ricordatevi che la Bibbia diceva che l'uomo felice era l'uomo che non aveva la camicia. E questo non a causa del clima tropicale, ma per trasmettere un'immagine molto potente. Quella che la felicità non equivale necessariamente alla ricchezza.
La felicità è qualcosa che si sente nel cuore, sono gli affetti, il tempo per coltivare relazioni con i figli, con l'uomo o la donna che si ama, con gli amici. La felicità non è qualcosa di inerte. La felicità ha bisogno di tempo, si sente, non è una merce che si compra o si vende. Perché l'unico miracolo è quello della vita che abbiamo, una vita che se ne va, ma in cui abbiamo tutti diritto alla nostra quota di felicità. Una felicità che nessuno ci regala, ma che è alla portata di tutti, se impariamo a non odiare, a non vendicarci, se impariamo che il trionfo è rialzarsi ogni volta che cadiamo. Siamo una borsa d'acqua che ha bisogno di affetto, in una vita in cui veniamo la mattina e ce ne andiamo di notte. Il trionfo nella vita è continuare a camminare. E io mi sento come un vecchio gaucho che dava consigli. E questo è il consiglio che vi voglio dare. Ricordatevelo quando la vita vi colpirà, rialzatevi, andate avanti. Grazie Presidente, noi abbiamo finito le domande, do la parola al Presidente di Lega Coop Nazionale Mauro Lusetti.